tu che sonando canti, canti al suono o suoni sulle corde alla parola, porti il pensiero dove cambia il tono o la musica al senso dove vola. Al gioco che fa il cerchio al capogiro, dove il dire che tenta poi s'invola, forse risponde il mito del sospiro, che amando canta e che cantando suona. All'eco tenerissima il respiro, che pervadendo affascina, se intona nei pollini e nel favo, Orfeo dà il verso al moto che nell'anima risuona. Perché fu cieca, penetrò il diverso modo che vede la lingua che canta, che mentre dice il suono non ha perso, e dentro la vaghezza che decanta la melodia, la forza riproduce del senso chiaro che nel verbo incanta. Arte sublime che non prende luce ed ha nella parola già la corda che vibrando la musica produce. Il padre Apollo nelle dita accorda del figlio che ripete la dolcezza divina e la parola pure in corda. Tra bracci e traversina la destrezza pizzica il nervo teso e mima il vento o ripete gli stormi o la tristezza di un canto solitario oppure il lento versare e il digradare dirompente o l'urto del profondo cedimento. Sospende il ramo, l'albero che sente nell'aria che frusciando non molesti l'albero che stornisce al tocco ardente. Sospende la risacca che non desti un'onda nel riflusso e porge il mare tutta l'infinità ai ritorni mesti del timbro oppure alle scogliere chiare di spruzzi solo ingordi di allegrezza mossi dalle rincorse delle rare mani che ripercorrono l'altezza varia dei suoni. Dicono la pietra perfino si disponga alla purezza di Orfeo, ma sono i versi e non la cetra a sedurre l'orecchio alle sirene, la voce che al confronto non arretra, per come tesse e come il canto tiene. Sono le trame delle cose dette a placare lo spirito che viene per gli assalti, a schivare le vendette contro Giasone mentre segna il mare, a cadenzare il remo alle predette sponde che Delfi invita ad approdare. È la voce di Orfeo nella foresta che Marte del serpente sa domare e il vello e la conquista non arresta. Ride la Tracia immersa nei tre mari e dove l'arcipelago si desta di giorni tersi e di notti lunari. Respira il Leccio nell'alburno chiaro, nella corona sempreverde ai vari soffi, dall'acqua e dalle cime, ignaro d'altro, ma non del cerchio che si avvolge per le leggiadre danze nel riparo del bosco, dove un canto adesso volge e la fila scompone che sorprende, come il pensiero smette e si rivolge ad una voce che di nuovo scende, non ha respiro ed ha lo sguardo inerte e tutto in quell'attesa si protende. Così le ninfe, nell'udire, incerte stanno, mentre nel solco si ripete il canto. Si commuove per esperte strade la melodia, ma cerca mete diverse, benché nasca dalle stesse cose, per moti nuovi a nuova sete. Il mistero per cui già sottomesse sono le ninfe attratte, che colora di sconosciute tinte ormai connesse forme, Euridice, che non vede ancora, avverte quasi come lo conosca il volto che diffonde quell'aurora. Si apparta al turbamento e il cuore imbosca, ascolta, si emoziona ed è già sera. Orfeo non canta e l'ombra è un po' più fosca. Torna l'aurora, ma non è più vera e dal bosco dei lecci, lungo il corso che le portava la bugia sincera, Euridice ricerca ancora un sorso e la fonte che chiede torna inversa, risponde al desiderio sul percorso.
la stessa voce che si fa diversa, che pare avvolta in sé, però richiama, filtra, rivela ed unica conversa nel parlare di sé, comprende ed ama. Siede allo scoglio, dove l'acqua gira i piedi nudi, un panno senza trama al ginocchio, ravvolto sulla lira, quasi che delle corde sia l'impianto, rapido e lento con le dita aspira e con la voce l'anima del canto. Sguardo perduto, o forse sguardo intento, che se smarrisce trova il sogno infranto. Ma poi sospende, e se non fosse attento, non c'è sorgente che non sembri vana, quando si volge e perde in un momento ogni luce che parve sovrumana. Gli accarezza i capelli e gli sorride la ninfa, e dalle corde s'allontana. In ghirlande di lecci il giorno ride, e in cerchi lievi, dalle vesti aperte, avvolti dove il bacio l'ombra vide. Euridice ed Orfeo, dove s'inverte al sasso l'onda e converge animata la festa, e tutt'intorno si diverte una schiera di satiri prestata al canto, sono un'anima soltanto. Giorni di boschi, oscurità vegliata, il miele della luna nell'incanto. L'amore come sa, come sorprende, sazia felicità, senza rimpianto. L'acqua che dall'Epiro al mare scende segna la valle fra l'Olimpo e l'Ossa, che al verde vivo i desideri accende, ove Apollo rincorre finché spossa l'amore che fuggendo corrisponde, che quando sente che purtroppo affossa implora il fiume e il fiume le risponde. Porge a Dafne, Peneo, prima che ceda, dall'oro che riveste e che nasconde, e sia di fiori e foglie a chi la veda di giallo verde e verde che risplende. Adesso nella valle un'altra preda, un altro amante insegue, che pretende la voglia, se impossibile non arde, che tanto stringe e tanto si difende, e persiste, e non pensa alle beffarde congiure del destino, incalza il sesso, che già pregusta, quando scorge tarde le vie battute ed il respiro oppresso. Scatta dal covo, dove fu sorpresa dall'indifeso piede, che l'accesso varca, improvvisa la mortale presa dell'aspide tagliente, il sangue infetta, sfibra la luce, che si spegne accesa. Rompe le forze, ma non assaetta l'insidia che più volte il cuore aggrava. Non è brusca, ma fulmina la fretta, la fregola e lo stupro che tentava rincorrendo Aristeo, che non soccorre e cambia verso al passo che insultava. Non sa, ma per istinto al luogo accorre, appena sente gemere le corde in armoniche ottuse da comporre. La musica, con l'anima discorde Orfeo, che segue l'onda dove stona e che lo porta dove il fato morde. Bellissima Euridice l'abbandona sull'erba che profuma indifferente, mentre la melodia più non dissona. Come perde chiarore d'occidente all'orlo che solleva il monte opposto sull'ultimo bagliore, la morente pena distende un velo sul composto sguardo che lui fa dolce per la pena. La chiama, solo l'anima ha risposto, e Euridice sorride in ogni scena dalla lira che piange e che scolpisce, cantando fino a che si sente appena quando sfinito il suono impallidisce. Però più canta e più non si consola, la musica la morte non guarisce. O forse, forse, pensa che è la sola ragione che convinca, come vinse il mare e le sirene la parola nel canto, ed il serpente infine avvinse.